Lieve folletto, agile Peter Pan, che con l'aiuto della tua fatina voli in magici mondi inesistenti e ti inoltri or nel bosco ammantato di verde, or nella nave feroce di capitano uncino e poi ritorni al tuo letto. Come somiglia al tuo destino il mio. Che mi involo lontano con la mia fantasia, quale audace gabbiano, ma poi, spinta oltremodo, non so reggere il volo e, guardando la terra nel mio nido, io l'amo. Una tastiera, un'ombra, un pianoforte, magiche dita suonanti, una languida sinfonia che copre i nostri silenzi, complice il buio della notte e le nostre anime che spiccano il volo. Due sguardi che si incontrano nel desiderio muto di un approccio amoroso. Due labbra che si cercano sotto una pioggia di note, ma troppo luminoso è il cielo degli amanti. Non so trovare la stella che a te vi condurrà. Silvana Santoro Grazie. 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 Grazie.